Io da dietro ho visto poco o niente, però insomma sentivo... Titolo Frutto Acerbo. Frutto acerbo era il titolo, lo dicono adesso. Ma adesso tutta questa confusione qui sul palco, che cosa ne facciamo, Piero? Dobbiamo rimettere a posto. Allora, intanto sentiamo un po' il giudizio della giuria. Venite qua, dopo ci pensiamo. Vieni Piero, chi manca? Pippo, qui vicino a me. Giuria. Noi ci siamo Andrea. a divertirci. Poi qualcuno ha fatto fuori l'assistente ai fogli, ho visto, perché mi ha acciaccato, no? Noi ci siamo divertiti proprio. Bello della diretta, insomma. Sì, e mi siete divertiti anche voi sto cercando di... Sta provocando la anche la giuria. giarrettiera, Sì. sto allacciando la giarrettiera. Noi ci siamo divertiti anche il fatto che loro si sono messi in gioco senza troppi problemi e probabilmente eravamo già pronti per l'11. No? Semplicissimo. Con molti problemi. Quali problemi? Sì. Le mogli, i figli, no, invece i figli insomma si sono divertiti e vi hanno sostenuto. Siamo qui soprattutto per i nostri fan, che saluto. Noi fan, grazie a tutti, vi annuncio che anche Barbara farà parte di quelli del giovedì. Sì, Dal prossimo giovedì. noi salutiamo i fan e noi ce ne andiamo a fan subito e vi lasciamo al proseguio della serata. Grazie. Abbiamo Quelli del notato giovedì. anche Dimmi, Andrea. abbiamo notato perché queste porte... Come lo vedi questo arredamento? Una roba di gran classe. Sì? E poi abbiamo notato anche il lavoro immane di far tutto per la Maria di Fogli. Spero che ci sia qualche fotocopia. Sì. Ci sono perché adesso loro partiranno anche loro per la tournée, quindi insomma avranno fotocopie a sufficienza. Allora adesso dobbiamo aspettare un attimino che Sketch di quelli del giovedì si aggiudica il premio della critica. Dove siete? Eccoli! No, non ci credevano. Sì. Sì, mi dice Valentina, a tutti i partecipanti, a tutti i concorrenti, non andate via perché ci sarà la consegna degli attestati per tutti i partecipanti. Quelli del giovedì, eccoli. Allora questo premio, ragazzi. Grazie ai fan, ancora. Voglio ringraziare Maria, Giuseppina, Donatella, Nicoletta, insomma un po' tutte. Tutte donne? Beh sì, le fan. Le fan Sì, le mie, e loro non le conosco. Ognuno ha le sue. E sono maschi. Pubblico, insomma, pubblico assortito. Allora, Scherzi a parte, grazie, e grazie per averci dato questa possibilità, è stato bellissimo, divertentissimo e ci vedremo naturalmente l'anno prossimo, sta per uscire il nostro film, facciamo il film di questo sketch, quindi ci vediamo al cinema. Prossimo appuntamento Bari, Napoli e Palermo e Düsseldorf, Germania. Questo premio penso che lo dedichiamo ai nostri figli, dai. avete preso appunti delle prossime date? E allora attendiamo il film di quelli del giovedì. E noi ci vediamo giovedì, per le prove. Grazie! Quelli del giovedì, premio della critica, Notte dei Talenti 2015.